ho fatto il quadro della cimice, uno degli argomenti di quest'anno 2025, mais. Si presentava in questa maniera, queste foto le abbiamo fatte in un appezzamento nella zona di Adria, però si trovavano in maniera abbastanza diffusa, dove c'erano queste deformazioni con il frutto cosiddetto a banana, è stato battezzato come deformazione a banana. Ecco. In un primo momento, compreso il sottoscritto, io pensavo che fosse collegato a tutta una serie di problematiche ambientali, soprattutto legate all'umidità, che aveva favorito la formazione di un fungo. Questo qua ecco, sono quelli funghi l'Uredocistis mais, dove praticamente all'interno c'è quella polvere nera, ecco, e qualche volta si trova, però non in una maniera che lo vedete anche qua. La differenza è che il fungo non provoca questa deformazione, per cui le cause sono state date alla cimice. Qua però si apre uno scenario, perché sinceramente quando siamo usciti noi eravamo a fine luglio, probabilmente era già troppo tardi, non abbiamo trovato poco o niente. Queste sono foto che io ho preso da una relazione che hanno mandato per sollevare la richiesta, per evidenziare la necessità di avere a disposizione dei prodotti di intervenire per il controllo della cimice nel caso che nel 2026 o 27 o 28, quello che sarà, venisse avanti ancora questa situazione. Quello che però che abbiamo visto effettivamente è legato alle punture di cimice, perché ha provocato appunto questa deformazione. L'altra considerazione da farsi è che c'è una sensibilità varietale, e questa ci può anche stare, e c'è stata anche una sensibilità in base alla classe. Fatalità, l'azienda dove siamo andati a vedere aveva una classe 400, una classe 500, una classe 600. La 400 era la più bastonata, aveva un 40%, 50% di danno. Quella più tardiva, probabilmente è fiorita più tardi oppure non ha risentito più di tanto di queste punture, per cui la classe 600 le trovavi, non c'erano ma le trovavi, per cui era un danno, l'abbiamo stimato intorno da un 2 o un 5%. Questa è un po' la situazione, il quadro che ci siamo fatti. Come ci siamo lasciati? Ci siamo lasciati che con chi ha fatto questo documento, che ha chiesto appunto che ci sia una disponibilità a portare avanti con l'articolo 53 la richiesta, ci siamo lasciati che devono presentare una domanda, dopodiché vediamo se il Ministero accoglierà, vediamo se si ripresenterà il problema, diciamo, perché al di là del danno da cimice sulla produzione, il problema sono state le micotossine. Quello è stato un dramma assoluto, che stranamente io ho partecipato ai bilanci fitosanitari. Io sono rimasto zitto, però insomma non lo so, sembra che abbiamo avuto solo in Veneto, in Friuli, i nostri vicini. Avete avuto problemi di questo tipo? Mai visti? Non lo so, dopo parli con i diretti interessati, insomma, per cui anche lì ognuno vede quello che vuole vedere, insomma, ecco. Comunque il problema delle micotossine comunque quest'anno si è fatto sentire. Ecco il motivo che avevo inserito queste due slide all'interno, dopo il cimice. L'altra situazione invece, queste le ho viste di persona, pomodoro, anche qua io ho presentato i bilanci sul pomodoro da industria. Una delle cose che gli altri anni non era mai stato visto, hanno cominciato a vedere una percentuale attorno al 5% su determinati impianti, le punture causate dalla cimice. Il problema qua è che da un punto di vista della trasformazione la partita viene scartata perché non si riesce a lavorarla, per cui i problemi ci sono e ci sono stati. Questo è quello che avevamo già detto e veniamo alla seconda parte. Allora sono quasi le 7 e mezza, penso di chiudere, o anticipo, dimmi te, fammi un fischio per 7 e un quarto, 7 e 20, no, perché allora vi faccio vedere in una maniera abbastanza... Certo, sì, allora 7 e un quarto d'ora faccio una panoramica velocissima, no, di farvi vedere quello che avevo preparato che può essere interessato. Cambio completamente settore, si parla di difesa. Per ricordarvi come funziona, ci sono le sostanze attive che vengono approvate dalla Comunità Europea, i prodotti fitosanitari vengono autorizzati a livello nazionale. Perché vi parlo di questo? Perché c'è tutto il discorso dell'articolo 53. Allora, adesso qua lo vedete scritto in piccolo, sono cambiate le regole. L'articolo 53 è quell'articolo previsto dal regolamento 1107 che prevede che in caso di
necessità o di emergenze fitosanitarie, i cosiddetti portatori di interesse possono fare la richiesta per avere a disposizione dei prodotti che o non sono ancora registrati o che non erano o sono stati revocati o che sono registrati ma non hanno quella difesa. I problemi qua sono tanti. Intanto hanno cambiato, perché hanno cambiato le regole, tutti quelli che vogliono questi prodotti nel primo quadrimestre dovevano presentare le domande entro il 30 settembre, per cui adesso siamo in questa fase che stanno arrivando. Abbiamo tanti problemi legati soprattutto al fatto che non c'è un unico ente che li gestisce, ma ce ne sono tre. Il Ministero della Salute, perché è quello che firma le etichette dei prodotti, il Ministero dell'Agricoltura, che è quello interessato, che ci chiede un parere a tutti i servizi fitosanitari, e il Ministero dell'Ambiente, che è la terza parte del gruppo, il quale partecipa nella commissione per dire anche sua la sua. Riassumendo, siamo già nella fase che adesso stanno deliberando su quelle che noi abbiamo dato un parere favorevole e che la commissione gli ha detto ok, però quello che volevo evidenziarvi è che sarà sempre più dura. Perché? Siamo solo nella prima fase, ci sono 2 tabelle, queste sono le sostanze approvate, hanno chiesto qualcosa come 250 autorizzazioni, di cui noi come servizio fitosanitario abbiamo dato, noi a livello italiano del servizio fitosanitario è stato dato un parere favorevole di 214 per 214 prodotti e 27 pareri invece non sono favorevoli. Considerate che, vedete qua, il polisulfuro io lo considero 3 volte perché viene chiesto sul mandorlo, viene chiesto sul melo, viene chiesto sulla vite, eccetera. C'è tutto un discorso a parte. C'è una seconda lista dove ci sono tutte quelle sostanze che non sono più autorizzate, il dicloropropene vale per tutte, anche qua c'erano 46 domande. Il servizio fitosanitario a livello nazionale ha dato 40 pareri favorevoli e 6 non favorevoli. Quali sono le criticità che stanno venendo avanti? La vedete anche qua, il dicloropropene ad esempio su basilico si potrà utilizzare se uscirà l'etichetta, perché attenzione, questo è un parere di massima che viene dato, limitatamente al Veneto e alla Liguria, perché sempre di più il Ministero dice ho un prodotto, ok, io te lo valuto, vado a vedere quanti ettari hai, per questo ci chiedono anche le superfici, dopodiché viene dato solo in quelle regioni dove c'è realmente la coltura. Questo complica un po' tutto, complica tutto perché anche noi dobbiamo individuare e che non hanno voluto e hanno abbandonato la strada delle province, perché altrimenti eravamo anche in difficoltà maggiore per dire dove viene coltivato il basilico. Il Veneto è uno dei primi produttori a livello nazionale di basilico, c'è una grossa ditta in provincia di Vicenza che fa basilico per l'industria, però voglio dire, se lui ha degli appezzamenti a Belluno, io neanche lo so, per cui magari Belluno non rientra, nel caso che venga messo il Veneto, diciamo questo. Comunque questa è la situazione. Vi riporto però che le criticità ci sono, perché ad esempio il polisulfuro è una di quelle etichette che è uscito in questi giorni, che però non è sempre tutto così semplice, perché polisulfuro di calcio nelle prescrizioni sotto, queste sono le cose che non sono malattie ma che complicano sempre di più l'applicazione di determinati prodotti. Polisulfuro di calcio, lui c'è scritto qua che praticamente devo rispettare una distanza dai corpi idrici di 30 metri con dispositivi che riducono la deriva del 50%. Il messaggio è che se ho l'agricoltore che non ha gli ugelli che riduce la deriva, non può acquistare, non può far utilizzare questo prodotto. Per cui questi sono uno dei problemi, per cui è un invito anche qua a leggere sempre le etichette in modo da ufficializzare. I disciplinari siamo addirittura d'arriva, prossima settimana dovrebbero essere pubblicati, ci stanno lavorando, problemi anche qua un po' col Ministero. Le sostanze sono state tirate via, tutte le sostanze scadute del 2025, vedete qua che c'era una lista abbastanza corposa con dei nomi importanti, vedi il Dimetomorfo con 88 formulati commerciali, vedi il Metribuzin con 57 formulati commerciali, tutti eliminati, tutti spariti, vediamo cosa succederà. Sono stati revocati tutte queste sostanze che spariranno nel 2026, a parte il fenpirazamide che è già scaduto perché il 15 gennaio è già passato. Il 28 venerdì finirà questo bacillus, mentre rimarranno il flufenece che è un diserbante, il metaflumidone che è un insetticida
e il Metinocap è quello che aveva sostituito il Karate per il controllo dell'ovidio, che anche loro usciranno. Il messaggio è sempre quello, verranno riportati all'interno dei disciplinari con la data di scadenza per informare, perché chi ce l'ha in casa lo deve smaltire. Poi ci sono anche delle altre sottigliezze, ecco. Emergenze fitosanitarie, per cui chiuso la parentesi difesa, entro nel mondo delle emergenze fitosanitarie. Io le ho chiamate così perché per farvi capire che alla fine, il più delle volte, quello che stiamo affrontando è una conseguenza di un insieme di cose. Allora, innanzitutto il fatto che l'agricoltura si sta specializzando per un'unica specie, per cui c'è una monocultura in Campania. Si stanno selezionando delle varietà che devono sempre essere più produttive, per cui anche lì io ho una coperta, la tiro, aumento la produzione, dall'altra parte riduco la resistenza a determinate, la rusticità, per cui una cosa, ecco. I fattori commerciali ne abbiamo già detto, pensate che noi stiamo mandando via, noi stiamo facendo dei certificati per delle piante che arrivano in Georgia e impiegano 36 ore ad arrivarci in camion, per cui vuol dire, insomma, è un attimo che arriva a essere preso. E dopodiché tutto il problema dei prodotti, che non sono più dei prodotti selettivi, che diventano sempre più specifici, per cui bisogna stare attenti un po' al discorso di quando vengono applicati. E per ultimo i cambiamenti climatici. Questa era una slide che ho presentato sempre per il discorso delle patate, per far capire le differenze, come si stanno evolvendo. Cioè abbiamo avuto dei periodi sia nel 2024 che nel 2025 che sono non più piovosi, sono molto piovosi o molto caldi, per cui anche qua cambia completamente. Cosa si traduce queste cose? Si traduce, esempio, chi fa l'orticoltore e fa pomodori ha problemi di lattuta, che è un microlepidottero che va all'interno delle foglie oppure scava sul pomodoro rendendo il prodotto incommerciabile. 2026, queste sono tabelle dell'EPO, quelle che abbiamo citate anche prima, per individuare la diffusione. Vedete, praticamente lei è partita da qua, si è diffusa in Sud America, dopodiché ha cominciato ad arrivare anche prima nelle isole Baleari. 2006, faccio vedere la diffusione del 2024. L'Africa è strapiena di tutta, ha grossissimi problemi. L'Europa, compresa la Grecia, compresa la Turchia, cioè tutti i luoghi dove viene prodotto il pomodoro, praticamente è un disastro. Questo per farvi capire quando si dice i cambiamenti climatici. Questi sono gli effetti che arrivano. I cambiamenti climatici riguardano anche altre colture, tipo la soia. 2024 un disastro per quel che riguarda la diaforte, che è una malattia che ha attaccato, diciamo, gli baccelli. Abbiamo avuto danni per un 40% di mancata produzione. Da lì si è partito a fare degli studi, si è visto e si sono analizzati tantissimi campioni. Non l'abbiamo fatto certamente noi, l'ha fatto il CREA o l'Università di Bologna. Hanno visto qual è la situazione e hanno cercato e hanno individuato, questo è il numero di campioni che hanno fatto, e si è arrivato a dire ok, per risolvere il problema cosa bisogna fare. Si è pensato di andare a utilizzare un prodotto conciante. È stato fatto sempre con l'articolo 53, è stato autorizzato per il Sistiva, che è a base di Fluxapirosad per fare la concia, e i risultati si sono visti, perché dopo alla fine, se noi andiamo a vedere nel 2025, i campioni positivi erano 0. Ecco, quest'anno è stato riproposto, la BASF ha già presentato le carte, per cui si potrà utilizzare della soia conciata con il piraclostrobin, ovviamente chi vuole, perché dopo è sempre a discrezione, anche perché il prodotto non lo può fare l'agricoltore, ma lo fa solo l'industria sementiera. Questa è una delle cose. Mais 2025, oltre alla cimice, oltre a tutto quello che abbiamo avuto problemi in primavera. Primavera ci sono caduto anch'io, che ho visto mais da quando sono nato. Io pensavo che fossero danni dai latteridi. Non sono danni dai latteridi. Abbiamo avuto un danno da fusarium, perché con le eccessive piogge praticamente ha cominciato a prendere l'apparato radicale, per cui le plantule, e abbiamo avuto dei danni considerevoli, soprattutto nei terreni un po' più sciolti. Questi sono stime fatte dal Friuli, perché sinceramente in Veneto nessuno ha mai fatto una stima, però anche da me, secondo me, bacia molto il 10-15%. Per complicare ancora le cose, perché oltre alle malattie ci sono altre cose che vengono avanti per complicare, ovviamente dovete sempre ragionare e pensare che la comunità
che non vive di agricoltura ha bisogno sempre di più di materiale sano, per cui a un certo punto, in base agli studi, vanno sempre a cambiare quelli che sono i parametri che ci sono. Mi riferisco alle micotossine. Nel 2024 sono uscite i nuovi valori delle micotossine che li hanno abbassati tutti quanti, per cui se una volta ero in regola se avevo i 1500 mg a chilo di DON sul mio frumento, oggi come oggi devo averne, cioè se devo abbassarlo, ne avevo 1700, oggi devo arrivare a 1500, per cui diventa sempre più difficile cercare di restare all'interno di questi limiti. È una cosa che ovviamente è legata all'andamento climatico, non è che sia risolvibile. Pomodoro da industria, ma riguarda un po' tutto. Infestanti, una panoramica sugli infestanti, anche questo qua è un problema, è un grosso problema del Ciperus, perché questo è una segnalazione sul pomodoro. Questo però, quello che volevo farvelo vedere, dopo parliamo anche di pomodoro, ecco, questo invece sulla patata. Qua siamo, foto fatta dal sottoscritto dal cellulare, ad Ariano Polesine, su una varietà, la Sinora, che è una varietà da industria, 4 ettari ha raccolto 2 kg, perché questo è tutto il Ciperus che praticamente non è riuscito a diserbarlo. Perché? Perché su terreni sabbiosi dopo vengono raccolti con le macchine, lui è una cipollina e praticamente si porta dietro. Stavamo parlando di patate per dirvi che anche qua fortunatamente è uscito un prodotto che si può applicare, un prodotto in diserbante che si può applicare dopo la raccolta, per cui vediamo se si riesce a tamponare il discorso. Il discorso dei latteridi è 4 anni che ci lavoriamo attorno a questo progetto a livello nazionale, dove il capofila è l'Emilia Romagna, coordinato dal Ministero, ecco, per andare a verificare, primo, quali sono gli elatteridi che andiamo a trovare, secondo, il danno e cosa si può fare per risolvere. Questo è quello che andavamo a cercare. Dati il 2024, vedete che il numero di elatteridi che abbiamo trovato sono quelli sulla destra, per cui siamo con numeri molto elevati. Se noi andiamo a vedere la percentuale di danno, andiamo dal 6% fino al 22% su determinate varietà, vuol dire che quando supero il 2% la partita è incommerciabile, anche perché il problema delle patate sugli elatteridi è che stranamente, come mi dicono i rivenditori, puoi avere le patate che puzzano da batteriosi e la massaia o chi le compra perché scarta la patata, ma se vedono una patata col buco non c'è storia, ti restituiscono proprio la partita. Per cui nel 2024 la situazione era questa, nel 2025 è decisamente migliorata, però non vi nascondo che non riusciamo a trovarne una quadra, perché alla fine il fatto di andare a verificare, perché qual era l'idea? Tramite l'installazione di trappole si andavano a verificare dove sono andati, si andavano a contare tutti questi individui in diversi periodi, perché ce ne sono 3 specie. Dopodiché, in base al numero che si andavano a contare, si andavano a vedere i danni al momento della raccolta e si andava a individuare una soglia di danno, in modo da dire all'agricoltore: se tu nell'anno precedente hai superato quel numero di adulti, non mettere patate su quell'appezzamento. In realtà diventa difficile da gestire, primo perché qualcuno perché abbiamo avuto ad esempio il 2024 che pioveva tantissimo e ci siamo ridotti, e vediamo se ho una foto, no, non ce l'ho, non l'ho neanche messa dentro, praticamente abbiamo avuto problemi che le trappole si sono allagate. 2025 problemi di dorifora, sembra una cosa assurda, non dico che è un'emergenza, ma è un segnale perché qua avevamo determinati prodotti. Avevamo l'acetamiprid che si poteva utilizzare, lo hanno limitato, per cui non si sa più cosa fare, oppure bisogna cercare una strategia diversa. Questo l'abbiamo già visto, questo sorvolo perché su una delle cose, questo invece mi soffermo un attimino perché ne abbiamo parlato anche oggi c'era sempre il dottor Loddo che ha parlato della resistenza delle infestanti. Allora diceva che ad esempio c'è un problema amaranto, l'amaranto fa qualcosa come 2000 semi, per cui ci sono tutte le tecniche che bisogna. Ecco. Però il discorso è un altro. Questa è una foto che ho fatto io su un vigneto. Bisogna tornare un attimino indietro perché qua arriviamo dopo avere delle emergenze che non riusciamo più a controllare le infestanti. L'amaranto è un grosso problema sulla soia. Ma qua, questo è un vigneto di glera dove ha speso quello che ha speso, alla fine non ha più tempo da seguire e mi ha lasciato queste piante sulle capezzaglie, sui filari, a butilo e amaranto.
vuol dire che il prossimo anno sarà strapieno di prodotto. Allora voglio dire, delle volte ci si perde anche in certe cose perché non ha tempo. Questo è uno dei regali che ha portato il buon Michele, perché l'ha portato lui per primo. Questa è la Ricania Speculum, perché è un regalo suo, scherzando ovviamente, perché siamo amici, ci conosciamo. Lui l'ha segnalato ancora 3 anni fa, l'aveva trovato su un frutteto. È un lepidottero che ovviamente arriva anche questo dal sud asiatico, non fa grossi danni, questo però si sta cominciando a diffondere. Questo è il suo forte fatto quest'anno sull'asparago, è qualcosa che sta crescendo, che sta venendo avanti. Per il momento è solo un problema di cosa. Io finisco, vi ho detto prima, finisco con il regalo. Il regalo è questo. Il 2 dicembre il governo ha approvato una legge che è la 182, che sarebbero le 1000 proroghe. All'interno c'è un articolo 6, che è quello sulla semplificazione dei droni, per l'impiego dei droni. Noi qua abbiamo la Stefania Lanza che segue queste cose qua, vi sa dire tutto su quello che sono i droni, però la situazione è questa. Oggi come oggi abbiamo questo articolo che cercherà di snellire, sta proponendo un'attività sperimentale a tutti coloro che vengono inquadrati come utilizzatori professionali. Significa che un agricoltore potrà fare domanda per avere, comunque dopo se la Stefania vuole approfondire, cioè vuole fare mettergli a punto, l'agricoltore potrà andare a provare, perché è un discorso sperimentale come prevede la legge, il discorso dei droni. Ovviamente c'è tutto un percorso da seguire, ci deve essere un documento perché bisogna andare a individuare dove si potrà fare diciamo, questo tipo di intervento, quali saranno le colture, quali sono gli organismi e soprattutto, il grosso punto di domanda, quali saranno i prodotti utilizzabili. Perché oggi come oggi il drone viene equiparato a un trattamento aereo. Non ci sono prodotti autorizzati, non ce ne sono, perché una volta c'erano quelli che trattavano nei vigneti a Conegliano oppure a Piacenza, facevano i trattamenti con gli elicotteri. C'era la Caffaro, se vi ricordate, proprio faceva nel periodo, andava a produrre del rame specificatamente, c'era scritto in etichetta per uso aereo. Oggi come oggi non li fa più nessuno perché serve l'autorizzazione dell'ASL, l'autorizzazione del sindaco, l'autorizzazione delle mamme, l'autorizzazione del Papa, cioè di tutto, serve, cioè uno non viene neanche più voglia perché servono 50.000 autorizzazioni per arrivare a avere questi permessi, per cui sono stati abbandonati. I droni si dovrebbero sostituire, è una novità che sta venendo avanti, vediamo un attimino cosa succederà, adesso è una fase che stiamo aspettando un decreto attuativo che arriverà a marzo, e vediamo un attimino di capire quali saranno le linee, perché alla fine il fatto di concedere anche l'impiego all'azienda, considerandolo come operatore professionale o a un gruppo di aziende, tipo ad esempio una cantina che lo possa impiegare, apre una strada. L'altra grossa incognita è che hanno dato l'incarico a noi di seguire sia, diciamo, a noi come servizio fitosanitario, di seguire sia la valutazione di questa attività e il fatto dopo di monitorare sui risultati o sulle cose. Finito. 7:15, finito.